Non lo so, diavolo. So, yes, my love, yes. You have to donate. Infatti il mio viso non ti basta. Lucas, thank you. Amo. Amo. Lucas, thank you so much. Mi sono appena alzata, ok? Lucas, thank you. Mancano 110, 110 roselline, raga. Vediamo chi le manda. 110 roselline. Before you have to send. So, let's go. So, let's go. Grazie. Grazie. Vai a ritirare la tua ricompensa. Queste sono le mie ricompense, scusate. Ora, accogli la ricompensa. Ok. Accogli la ricompensa, ok. Ecco, ho iniziato a donare per il mio bel visetto. Questa è la tua ricompensa. Questa è la tua ricompensa. Questa è la tua ricompensa. Grazie.